Carmine, Rino, Antero, qui, ben palla, smista per Cannaval, punta subito l'uomo, va forte in porta, fa più buta, più buta ancora, su, a solta uno, due, poi allarga, con classe, perché furbano ancora, la fermo praticamente, ha un esco e rispondo, si può andare avanti. Giocare, legate! Giocare, legate! Eccolo, vabbè, il piazzetto, si presenta con la cannavalese subito! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.